Non è nemmeno possibile che in qualche modo loro abbiano un potere contrattuale che invece i cittadini rischiano di non avere. Una settimana dopo, 7 giorni dopo il termine del primo round, sul piatto c'è sempre una vera proposta che non è più una provocazione. Medici di base accorpati nelle ULS, una CGL che non teme, assieme alla Regione e anche alla nostra emittente, di spingere per questa soluzione, perché 7 giorni dopo l'eco dei disagi di quanto accaduto con la prima 2 giorni di serrata degli ambulatori si fa sentire ancora. Possiamo dire che è stata una vera emergenza. Mi scuso anche con i tempi, ma purtroppo è chiaro che questo afflusso così forte in questo picco pomeridiano non l'abbiamo mai avuto. Erano le parole del numero uno della sanità trevigiana la sera del 9 novembre, al culmine del caos in pronto soccorso, con code di 4-6 ore dovute all'assalto dei pazienti causa sciopero dei medici di base. Mai più questa scena, sembra dire anche la regione. E purtroppo si continua con questo braccio di ferro che penso che comunque non stia giovando soprattutto ai cittadini. E allora il percorso deve essere tracciato. Perché penso che essendo un nodo fondamentale rispetto alle dinamiche della sanità è giusto che in qualche modo rispondano in termini di dipendenti a quello che è l'esigenza organizzativa della sanità. E invece sono dei liberi professionisti che in qualche modo rischiano proprio per questa condizione di condizionare in maniera negativa quello che è l'esercizio della salute da parte dei cittadini. Un percorso che può non essere facile, ma non impossibile. Se ci fosse la volontà politica di tutti, anche perché secondo me non sarebbe una perdita di beneficio per gli stessi medici di base, probabilmente riusciremo a risolvere.